Dona del paradiso, lo tuo figliuolo è priso, Gesù Cristo beato. Accurre, donna, e vide che la gente l'allide. Credo che lo soccide, tanto l'ho un flagellato. Come esser porria, che non fè mai follia. Cristo la speme mia, o l'avesse pigliato. Madonna, egli è traduto. Iuda sì l'ha venduto. Trenta denar ne ha avuto, fatto una gran mercato. Succurre, Magdalena! Iontami addosso piena. Cristo figlio semena, come me ha annunziato. Succurre, donna, aiuta! Che il tuo figlio si sputa, e la gente lo muta. Ho lodato a Pilato. Oh Pilato, non fare lo figlio mio tormentare, che io te possa mostrare come a torto e accusato. Crucifige! Crucifige! Omo che se farege, secondo nostra legge, contraddice al senato. Priego che m'intendate. Al mio dolor pensate. Forse nuove mutate, che il caete pensato. Raggon fuori gli ladroni, che sien suoi compagnoni. Despira se coroni! Che regge, sei chiamato! O figlio, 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 amoroso Gipo, figlio, chi dà consigli al cuore mi angustiato. Figlio, chi occulti, figlio con ore spulti, figlio perché t'asculti, dal petto si lattato. Madonna, ecco la cruce, che la gente l'adduce, ove la vera luce, d'essere levato. O cruce, che farai? Per figlio mi torrai? Perché ci apponerai, che non hai in sé peccato? Su curri piena de doia, che al tuo figlio si spoglia, e la gente par che voglia, Che sia martirizzato. Se gli toglete il vestire, passate il mevedire, come il crudel ferire, tutto l'ansanguinato. Donna la maglia è presa, e nella cruce è stesa, con un bolloglio è fesa, tanto ce l'ho impiccato. L'altra mano si prende, nella cruce si estenne, e lo dolor si accenne, che più è moltiplicato. Donna li pie se prendo, e chi avell'ansia all'enno, o ne iuntura a prendo, tutto l'on desnudato. Ed è, ho comenso il corrotto. Figlio, lo me ho deporto. Figlio, chi me è da morto. Figlio, me ho delicato. Meglio avere un fatto che il corpo avesse ritratto, che nella cruce è ratto, starci ed esciliato. Mamma, o sei venuta, mortal me dai feruta, che il tuo piangere me è stuta, che il veglio si è afferrato. Figlio, che magio ha infito. Figlio, padre e marito. Figlio, chi t'ha ferito. Figlio, chi t'ha spogliato. Mamma, perché te lagni? Voglio che tu rimani. Che serve i miei compagni, che al mondo hai acquistato. Figlio, questo non dire, voglio te comorire. Non me ne vuoi partire, finché non mi hai scelviato. Ci una giam sepoltura, figlio di mamma scura. Trovarsi una frantura, amate, figlio, affocati. Mamma, col cuore affetto, entro le mante metto di Ioanne, mio eletto. Sia tuo figlio appellato. Ioanne, esta mia amate. Toglila in caritate. Agine e pietate. Calocore afforato. Figlio, l'alma descita. Figlio della smarrita. Figlio della sparita. Figlio addossecato. Figlio bianco e vermiglio. Figlio senza simiglio. Figlio a chi m'appiglio. Figlio pur mai lasciato. Figlio bianco e biondo. Figlio volto e ugondo. Figlio, perché dai il mondo? Figlio così sprezzato. Figlio dolce e piacente. Figlio della dolente. Figlio a te, la gente. Palamente trattato. Ioanne, figlio novello. Morto è lo tuo fratello. Sentito a cio' il coltello che fu profetizzato. Che morto è figlio e mate. E dura morte afferrate. Trovarsi abbraccecate. Mate e figlio. A un cruciato. E sombrero che lo vi coltello. E allora ma notifica. E gli ultimi sei che lo si vorrei? E allora facciamo. E ora facciamo. forci.